Jacob. Grazie Presidente. Il quadro normativo che sino ad ora ha disciplinato la materia risente oggi di una certa inadeguatezza rispetto alle funzioni ed i compiti che le leggi e le prassi hanno nel tempo progressivamente assegnato alle forze di polizia locale. Ci si riferisce infatti alla continua estensione dei campi nei quali la polizia locale esplica la propria attività. Gli operatori di polizia locale infatti non si occupano ormai solo di polizia stradale o di vigilanza ambientale, ma la loro attività si è estesa in tutti i settori in cui si svolge la vita sociale. La collettività si attende infatti che le istituzioni pubbliche cooperino in modo sinergico al fine di conseguire ai vari livelli migliori condizioni di sicurezza pubblica e in generale un miglioramento della qualità della vita. Ciò richiede da parte della Regione una politica di sostegno e di coordinamento delle attività di polizia locale al fine di assicurare un efficace ed omogeneo svolgimento dei relativi compiti a livello locale e al tempo stesso uno sviluppo di politiche integrate per la sicurezza regionale. Sarebbe così necessario avviare un processo di riforma che assicurasse un efficace ed omogeneo espletamento delle funzioni di polizia locale nel Friuli Venezia Giulia mediante la definizione di indirizzi generali dell'organizzazione, nel rispetto della caratteristica di polizie legate all'ente locale di appartenenza. L'associazionismo e la gestione del servizio su ambito extracomunale va ulteriormente incentivato. L'enfasi posta sulla questione della sicurezza appare del tutto eccessiva rispetto alla realtà del Friuli Venezia Giulia, ponendo come punto centrale il tema della sicurezza piuttosto che un efficace riordino del sistema di polizia locale e un ordinamento moderno aderente alla realtà regionale capace di intervenire in modo efficiente nelle azioni di prevenzione locale. L'intero disegno di legge è pervaso da una forte spinta centralistica e particolarmente negativa appare l'introduzione di una forma di privatizzazione della sicurezza con previsioni volontarie di sicurezza, oltre che la prevista possibilità di appaltare l'attività di sicurezza a soggetti di vigilanza privata, prefigurando un modello di sicurezza nel quale operano forze statali, regionali, forze di vigilanza privata e associazioni di volontariato. Il contributo del volontariato è innegabile nell'arricchire e far progredire il nostro tessuto sociale e civile. Tuttavia appare poco opportuno l'utilizzo del volontariato in compiti di sicurezza. Qualcuno di voi più attento non si sarà ritrovato nella relazione che ho scritto, ma questa è la relazione che io feci come relatore di minoranza al disegno di legge numero 45 che l'allora assessore Seganti presentò in quest'Aula nel 2009. Bei tempi, nel quale già direi possiamo ritrovarci, perché chi era più distratto non avrà notato la differenza di impostazione rispetto ovviamente al disegno di legge 125 che ci apprestiamo a leggere, a esaminare nell'Aula, e che se possibile non solo riprende ovviamente in chiave fortemente ideologica alcuni concetti che erano stati già al tempo oggetto di un forte dibattito, confronto aspro all'interno della comunità regionale, delle comunità regionali. Vi ricorderete tutti al tempo le ronde, le foto dell'assessore Seganti che lanciava il corpo di polizia regionale con tanto di cappellino in testa, eccetera, e quindi forte connotato ideologico, ma rafforza ed esaspera, se possibile, approfondisce ancora di più i temi che già quella volta erano oggetto di discussione. E difatti notiamo, a conferma di ciò, una prima evidenza quando dal testo scompaiono, qui sono nella relazione invece sul DDL 125, quando scompaiono in maniera sistematica i riferimenti ai comuni e alle loro forme associative, già a partire dall'articolo 1. Lo segneremo puntualmente con i nostri emendamenti. Il secondo avviso di questa ulteriore forzatura rispetto appunto alla legge, che oggi è in vigore ancora, quella della Seganti, la legge 9, intervenemmo, accettò anche una serie di visioni. Devo dire, collega Caligaris, mi spiace che nel suo auspicio finale lei chieda l'approvazione almeno a maggioranza di questa legge, perché di solito quando si propone una legge si cerca di farla condividere all'intero Consiglio, anche perché è una legge di sistema, parla di un tema così importante come quello della sicurezza, ma questo conferma ancora di più la visione vostra.
è una legge ideologica, è una legge che vuole segnare non un consenso della comunità regionale, ma che vuole segnare il vostro consenso, il vostro modello, è per quello che sono partito un po' da lontano. E dico, il secondo avviso di questa visione è nel punto in cui nel testo compaiono i riferimenti addirittura, per la polizia locale, la Seganti non arrivò a tanto, di strutture specialistiche ed organizzazioni territoriali che sono proprie di forze di polizia o corpi statali. Parliamo dei distretti, parliamo degli ambiti, parliamo degli ambiti degli ambiti delle aree distrettuali. Cioè, mi sembra di vedere il parallelismo con le compagnie, le tenenze, le stazioni dei carabinieri, i commissariati, le questure delle polizie, perché questa è l'organizzazione delle forze dello Stato, certamente, è un'organizzazione che poi nella sua unicità. E poi quando andiamo ad analizzare il tema della sicurezza partecipata, che è addirittura un capo, cioè i volontari a sicurezza, cittadinanza attiva e controllo di vicinanza, è una visione che conduce ad una codificazione di quella che è già oggi ed è importante, è invece quella partecipazione solidale che già esiste, diffusa nelle nostre comunità, propria delle amministrazioni comunali, propria delle peculiarità di ogni territorio, della sensibilità di ogni territorio. Qui invece noi la codifichiamo e la inseriamo in una codifica che viene riassunta sul tema della sicurezza civica. Il concetto di sicurezza partecipata e cittadinanza attiva viene quindi usato a nostro avviso impropriamente in questo testo, tant'è che il prefetto di Trieste rispetto a questa disegno di legge ha fatto un intervento che avrete, mi auguro, letto tutti, nel quale appunto sottolinea come quelli contenuti in cui sono istituti già previsti dalla legge, si tratta di strumenti positivi se integrano e si muovono nello stretto alveo delle competenze loro attribuite, che sono legate al mantenimento del decoro urbano e non alla sicurezza cosiddetta privata. Queste politiche sulla sicurezza devono sempre fare riferimento alla prefettura, alle forze di polizia, che sono ovviamente titolate in termini di competenza della sicurezza, perché non devono crearsi sovrapposizioni. Serve una gestione ordinata. Ecco, noi appunto tanto sottolineiamo questo, poi ci sarà tempo e modo nel dibattito, che credo sarà anche ricco su questo tema, visto che, come si è potuto, credo, evidenziare già dall'inizio, risulta essere un argomento, una proposta di legge che ha un suo significato forte, dalle parole del relatore di maggioranza e del relatore di maggioranza le abbiamo colte, e auspichiamo invece che il dibattito che noi proponiamo, che non è stato lungo e proficuo in commissione, e questo lo dico al relatore Di Bert, perché se si ricorda doveva esaurirsi in 2 ore, con una illustrazione ed esame in un pomeriggio, dopo che la Commissione aveva già all'ordine del giorno altri 2 punti. Uno, la delibera sulla sicurezza, addirittura politica di sicurezza per l'anno in corso, e un altro su un'altra, addirittura di convenzione, un altro assessorato, senza alcuna audizione, senza alcuna possibilità di ascoltare quella comunità che viene fortemente interessata da questo disegno di legge, perché ne va proprio in uno di quelli che sono forse le presenze più utili alla comunità, la polizia locale, il volontariato, l'azione del volontariato per la rassicurazione civica, noi diciamo, non per la sicurezza partecipata, ma per la rassicurazione civica, per quelle condizioni di vivibilità, quelle condizioni di, vorrei dire, anche armonia e protezione collettiva che oggi è particolarmente attenta. La maggioranza ha negato anche la possibilità di poter fare le audizioni. Perché tutti erano d'accordo evidentemente, allora io vorrei anche, qui chiudo, dire che siccome eravamo tutti d'accordo, pochi giorni dopo leggiamo, ovviamente strumentale direte, no? La nota del presidente ANCI dei piccoli comuni, dove solleva, chiede che le amministrazioni più attenzione per le piccole amministrazioni, ma guarda caso non solo, perché poi leggiamo che anche importanti sindaci esprimono delle perplessità, no? Il volontario a sicurezza civile di fronte ai sindaci di Piazza Ziberna viene riportato qui, esprimono
non certo contrarietà ovviamente, ma esprimono delle diciamo così, delle necessità di valutazione. Ora, Presidente della Commissione, avevamo chiesto per quello un'audizione, perché forse in quella sede, invece di confrontarci sui giornali e dire questo ha detto quello, questo ha detto l'altro, avremmo potuto anche, perché no, comprendere in maniera più diretta quello che è anche la sensazione, il giudizio, l'appeal che può avere una legge che è per il sistema delle autonomie di questa regione, non è per la regione, perché la polizia locale, e questo sarà un punto nostro forte e inamovibile, è la polizia comunale, cioè quella che fa riferimento alle amministrazioni locali, non è la polizia regionale quello che si vuol far diventare con questo disegno di legge.